Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di oggi. Corruzione e peculato, in manette a Palermo 2 poliziotti in servizio alla squadra mobile. Arrestato anche il pusher che li pagava per avere informazioni sulle indagini in corso. Tragedia sfiorata a Portopalo, un undicenne accoltellato da un coetaneo dopo una lite. Per fortuna la vittima non è in gravi condizioni. Scontro governo-magistratura, pronto il ricorso in Cassazione dell'esecutivo Meloni contro l'ordinanza del Tribunale di Catania che ha bocciato il decreto Cutro. Lo ha confermato in aula il ministro della Giustizia Nordio. Voleva la processione del Venerdì Santo sotto casa del boss condannato per mafia. A Cerda indagato il sindaco, componente dell'antimafia regionale. A Catania potenziata la raccolta dei rifiuti in centro città, assunti oltre 100 precari. È l'area con maggiore difficoltà nel servizio, l'amministrazione chiede la collaborazione dei cittadini. 21 famiglie catanesi hanno una nuova casa, è un alloggio popolare di nuova progettazione, un sogno che si realizza anche per donne vittime di violenza. Lo avete sentito, arrestati 2 agenti in servizio alla mobile di Palermo per corruzione. A incastrarli le intercettazioni tra un pusher, anche lui finito in manette, e la madre. Secondo le indagini, i 2 poliziotti dopo alcuni sequestri di hashish avrebbero sottratto parte della merce e l'avrebbero fatta avere al pusher perché la rivendesse in cambio di soldi e regali. Emanuela Corsi. Se parlassi io, mezza squadra mobile, si porterebbero tutti. Quanti piccioli gli ho fatto buscare? Un 20, un 15, un 18. È una delle intercettazioni del pusher Ignazio Carollo che incastrerebbe i 2 poliziotti della mobile di Palermo finiti in manette. Fabrizio Spedale di 54 anni e Salvatore Graziano di 56 anni, rispettivamente sovrintendente capo e vice sovrintendente, sono accusati di corruzione, peculato e falso materiale ideologico. Nel corso dell'indagine coordinata dal procuratore di Palermo, Maurizio De Lucia, è emerso che Spedale avrebbe ricevuto denaro e regali dallo spacciatore Carollo, di 42 anni, anche lui finito in carcere, in cambio di informazioni su attività investigative in corso. I 2 poliziotti, in 2 diverse occasioni, a seguito di alcuni sequestri di droga, avrebbero sottratto parte della merce e l'avrebbero fatta avere al pusher perché la rivendesse. Droga sulla carta distrutta, che invece tornava così nel mercato illecito e il ricavato delle vendite sarebbe stato spartito con gli agenti. E proprio Carollo, parlando con la madre non sapendo di essere intercettato, di fatto avrebbe svelato l'accordo col poliziotto. Le sequestrava ste cose e le doveva andare a buttare, riferendosi appunto alla droga da vendere, invece me la dava a me. Per rivenderla e dividere i ricavi mi dava 20.000 euro. Dall'indagine è emerso inoltre che Spedale, assegnato ad un altro servizio, si sarebbe presentato alla ditta dove a volte veniva distrutta la droga sequestrata, in compagnia del collega Salvatore Graziano, per presiedere alle operazioni di distruzione. I 2 però avevano seguito un iter che il loro capo aveva giudicato anomalo, portando l'hashish in una ditta diversa da quella stabilita. Un'anomalia che non è passata inosservata e che ha poi svelato il piano dei 2 poliziotti: salvare dalla partita sequestrata parte dello stupefacente e farlo rivendere a Carollo, dividendo i guadagni. Sarebbe stato un drone a recapitare dentro la cinta muraria del carcere Bodenza di Enna un flusso costante di droga. La scorsa notte però la polizia penitenziaria è intervenuta assieme alla Polizia di Stato ed ha arrestato 2 persone, una è ai domiciliari. Per tutta la notte gli agenti della penitenziaria e quelli della Polizia di Stato hanno cercato gli altri 2 che si sarebbero allontanati a piedi. Sarebbero stati sequestrati alcuni panetti di droga. Tragedia sfiorata a Portopalo, un 12enne accoltella un coetaneo con 30 coltellate dopo una lite, bloccato da alcuni turisti attirati dalle urla. Francesco Aloi. I fazzoletti sono ancora pieni di sangue, i segni dell'aggressione sono evidenti. Tutto è accaduto qui, nell'area archeologica di Portopalo di Capopassero. Quasi 30 le coltellate che un 12enne ha scagliato contro un suo coetaneo di 11 anni. Un'aggressione gratuita che ha sconvolto il piccolo centro del siracusano. Ci possiamo solo amareggiare nel vedere queste cose, anzi nel sentire. Purtroppo 2 giovani coinvolti. 2 ragazzini, no giovani, 2 ragazzini erano. E sono cose che non si fanno.
Sono stati 2 turisti toscani a fermare l'aggressore. Le urla hanno attirato la loro attenzione. Così il 12enne è fuggito raccontando un'altra versione. Degli adulti ci stavano colpendo, avrebbe detto. Tra i primi ad arrivare sul posto il sindaco. È un paese scosso da quanto accaduto, è un atto che non era mai successo, ecco, e quindi non si tratta di alcuna rissa, alcuna piazza di spaccio, nulla di quello a cui qualcuno vuole alludere. È stato solo un'aggressione di un ragazzino ad un coetaneo in un'area praticamente adiacente alla piazza centrale. I 2 frequentavano la stessa scuola, l'unica del comune, figli di 2 famiglie che in paese definiscono per bene. Solidarietà nei confronti di chi ovviamente è stato colpito, nei confronti della famiglia, rammarico, tristezza, perché penso che ci porti questo a riflettere un po' tutti noi genitori, potrebbe essere, sarebbe potuto essere nostro figlio. Adesso la vittima si trova nell'ospedale di Avola, ma non è in gravi condizioni. I carabinieri indagano per scoprire il movente. Nel frattempo, qui sono tutti sconvolti. Il governo ricorrerà in Cassazione contro l'ordinanza della giudice di Catania che ha annullato il trattenimento nei CPR dei 3 migranti. Lo ha annunciato alla Camera il ministro della Giustizia Nordio, Giusy Lazzara. Continua la polemica dopo il caso che coinvolge la giudice di Catania Iolanda Apostolico, finita nella bufera per non aver convalidato il trattenimento di 3 migranti nel CPR di Pozzallo. Il ministro della Giustizia, Carlo Nordio, conferma il ricorso in Cassazione. L'annuncio alla Camera. Si tratta di un approfondimento tecnico che la cui risoluzione noi devolveremo alla Corte Suprema di Cassazione. Abbiamo esaminato questo provvedimento con attenzione, abbiamo trovato delle criticità soprattutto nella interpretazione di alcune norme che sono complesse e il Ministero degli Interni proporrà di concerto con noi ricorso per Cassazione. L'intenzione è di procedere entro i previsti 60 giorni in considerazione del fatto che si ritiene la normativa italiana del tutto coerente con quella europea e del dettato costituzionale. Non fa sconti all'esecutivo l'Associazione Nazionale dei Magistrati. Le dichiarazioni di esponenti del governo e della maggioranza parlamentare esprimono una preoccupante visione delle prerogative di verifica di legalità esclusivamente attribuite alla magistratura e ne minano l'indipendenza e l'autonomia. Attacca così la giunta del sindacato delle toghe. Il ministro Nordio risponde anche su questo. È un problema squisitamente tecnico che non mette minimamente in discussione l'autonomia e l'indipendenza della magistratura. Il resto fa parte di quelle modalità, per così dire, di dialettica politica. L'accusa che muove l'Associazione Nazionale dei Magistrati è sostanzialmente la stessa contenuta nella richiesta di apertura di una pratica a tutela di Apostolico, formalizzata dal Comitato di Presidenza del CSM. Voleva la processione del Venerdì Santo sotto casa del boss condannato per mafia. A Cerda indagato il sindaco componente dell'antimafia regionale, Manlio Viola. L'inchino del santo alla casa del boss durante la processione doveva essere addirittura autorizzato, parola del sindaco. Il primo cittadino avrebbe addirittura tentato di costringere il comandante della polizia municipale a scrivere al questore per ottenere che la processione passasse sotto casa del mafioso del paese. È una delle accuse rivolte a Salvatore Geraci, sindaco di Cerda, nel palermitano e deputato regionale da poco passato alla Lega. Il primo cittadino ha ricevuto l'avviso di conclusione delle indagini con l'accusa di concussione da parte della procura di Termini Imerese. Non c'è traccia però di accuse di mafia. Abusando dei suoi poteri, secondo il pubblico ministero, il 14 febbraio del 2022, in occasione della processione del Venerdì Santo, che prevedeva un itinerario differente rispetto a quello tradizionale proprio per evitare di passare dalla casa del boss, avrebbe fatto pressioni per ottenere la deviazione del corteo. Secondo l'accusa, ciò al fine di ottenere consenso elettorale da parte della comunità e il favore del Comitato della Madonna Addolorata di Cerda. Geraci avrebbe minacciato il capo dei vigili, Giuseppe Biondolillo: prendi carta e penna e scrivi al questore e guai a te se stasera per la processione fai una cosa diversa, gli avrebbe detto. Il sindaco è anche accusato di varie ipotesi di abuso d'ufficio perché secondo la procura, tra l'altro, il primo cittadino durante la sagra del carciofo non avrebbe fatto pagare i tributi ai commercianti che avevano allestito gli stand in violazione del regolamento comunale, sopperendo in questo modo alla mancanza di fondi per i contributi ottenuti per la manifestazione e così facendo perdere soldi all'erario comunale. Si dice tranquillo il primo cittadino, che parla di un tentativo di
mascariamento da parte di chi lo ha denunciato. Sereni anche gli avvocati difensori. Di mafia qui non c'è nulla e manco c'è la concussione. È una vicenda surreale, una bolla di sapone e come tale evaporerà in fretta, dice l'avvocato Vincenzo Larrè che difende il sindaco. In una nota il sindaco di Cerda, indagato, scrive: si vuole colpire la mia onorabilità. Non ho mai dato indicazioni sul percorso della processione e su dove queste dovessero stazionare. E se ci sono condannati di mafia, questi sono lontani dai miei pensieri e dalle mie attenzioni. Aspetto con fiducia che la magistratura chiarisca. Nessun rapporto consensuale è la deposizione della 19enne vittima dello stupro di gruppo a Palermo. Al GIP ha confermato: mi hanno violentata. Sentiamo. Si sono rincontrati, anche se in stanze diverse, al Tribunale di Palermo, dopo lo stupro di gruppo del 7 luglio scorso in un cantiere abbandonato del Foro Italico. La 19enne palermitana, violentata dal branco, ha ribadito tutte le accuse in corte d'assise per l'incidente probatorio. Durante la sua deposizione non poteva vedere gli indagati tutti in carcere, ma convocati anche loro al Palazzo di Giustizia. La giovane ha ribadito di essere caduta più volte durante la violenza, di aver gridato basta, ma loro continuavano. Il giudice ha respinto molte delle domande che gli avvocati degli indagati avrebbero voluto fare alla ragazza, quasi tutte relative al suo passato e anche esperienze che lei stessa ha raccontato pubblicamente, sempre attraverso i social. Ad accompagnarla c'era il fidanzato, accanto a lei per tutta la durata della testimonianza anche una psicologa. Tra 40 giorni sarà depositata la trascrizione integrale dell'incidente probatorio e poi il sostituto procuratore potrebbe chiedere anche il giudizio immediato per gli indagati. I carabinieri di Canicattì hanno arrestato, su richiesta della procura, un pregiudicato quarantenne ritenuto responsabile di maltrattamenti in famiglia. L'uomo è stato rinchiuso nella casa circondariale di Agrigento. La RAP, dopo l'operazione di ieri dei carabinieri con l'individuazione dei 101 cosiddetti furbetti del cartellino, prova a dare una risposta e annuncia maggiori controlli e repressione verso chi abbandona i rifiuti e gli ingombranti per strada. Marco Gullà. Mentre la città naspava tra i rifiuti e la sporcizia, c'era chi dava una mano al fratello in trattoria e apparecchiava i tavoli anziché lavorare per l'azienda che lo stava pagando. Ci sono nuovi retroscena sui cosiddetti furbetti del cartellino alla RAP, l'azienda che si occupa della raccolta e dello smaltimento dei rifiuti a Palermo. Risultavano tutti in servizio, eppure i carabinieri li hanno intercettati mentre sarebbero andati al supermercato, a fare la spesa, al bar, a lavare la loro macchina, al centro scommesse, oppure semplicemente sarebbero tornati a casa o sarebbero rimasti a riposarsi anche per ore davanti al deposito di via Ingham. Assenze su assenze, c'è anche chi non ha lavorato per un anno, risultando sempre presente. Uno spaccato grigio, perché se Palermo annega nell'immondizia, ovviamente la colpa è anche dei 101 indagati che anziché lavorare facevano ben altro. La RAP intanto prova a dare una risposta dopo il terremoto di ieri e annuncia che ci saranno più controlli e repressione, con multe salate nei confronti di chi contribuisce a rendere invivibili alcune aree della città, abbandonando rifiuti e ingombranti. Prende infatti forma il protocollo d'intesa firmato a metà luglio tra la RAP, la Polizia Provinciale e la Polizia Municipale del Comune di Palermo. Da questa settimana, si legge in una nota della RAP, partono azioni mirate di pulizia, controllo e contrasto del fenomeno migratorio e dell'abbandono di rifiuti che in alcune vie della città, nonostante gli interventi costanti, provocano il proliferare di discariche e di rifiuti misti. Più operatori e più spazzamento, svolta nella raccolta dei rifiuti nell'8 centro. Il Comune di Catania cambia passo e adotta una variante alla gara d'appalto con un potenziamento dei servizi e l'inserimento di 110 lavoratori. Tonino De Mana. Variante al capitolato d'appalto nell'8 centro di Catania, gestito dal Consorzio Gema, con l'assunzione di oltre 100 precari ed una raccolta dei rifiuti che finalmente cambierà passo. Più operatori, più spazzamento e più decoro. Così l'amministrazione Trantino dà il via ad una manovra per cercare di fare uscire la città dall'emergenza spazzatura. Una svolta radicale e per certi versi epocale, con un servizio ad hoc per la raccolta differenziata nei mercati storici e rionali, ma anche un potenziamento dello spazzamento manuale e meccanizzato,
organizzato con sistematico lavaggio delle strade e scerbamento che avverrà in via continuativa nel corso delle settimane nel centro storico ed almeno ogni 4 mesi nel resto della città. Novità anche per il decoro del Castello Orsino, con il fossato che verrà pulito giornalmente, mentre sui marciapiedi verranno installati 1500 cestini per carta e deiezioni canine. La rivoluzione è servita, ma libererà la città dalla morsa dei rifiuti? Abbiamo apportato una serie di modifiche senza aumentare, lo sottolineiamo, di €1 la tassa sui rifiuti, ma recuperando queste risorse all'interno di una rivisitazione del progetto. Abbiamo stilato una serie di servizi e crediamo che con il controllo di questo appalto adesso si possa davvero vedere la nostra azione in città. Stiamo incontrando i commercianti a 2 a 2, a 3 a 3, fino a ieri sera abbiamo fatto riunioni in loco, soprattutto nei locali della Movida, ma non solo, stiamo intervenendo anche sui mercati rionali. E anche i mercati rionali sono frequentati da migliaia di cittadini e ad oggi non sono regolamentati, quindi pretendiamo lì più decoro, più pulizia, ma in un clima sempre che è stato quello del primo giorno di dialogo e di costruzione insieme di questo percorso. La seconda buona notizia, legata alla variante al capitolato d'appalto, riguarda 110 lavoratori del bacino prefettizio che saranno inseriti nei servizi di spazzamento e di prossimità. Plaude l'iniziativa il Sifus, che però... La vertenza per noi non si chiude qui, perché attendiamo che questi lavoratori vengano trasformati tutti full time e tutti con il livello a loro spettante. La Grana dei Rifiuti potrebbe riservare nuove sorprese e nuovi scenari. Filmato è individuato grazie alle fototrappola. A Belpasso, nel catanese, il sindaco stana così gli incivili che scaricano rifiuti a cielo aperto. Luca Ciliberti. Tolleranza zero, filmare e condividere i video degli incivili mentre buttano indisturbati la loro spazzatura, riducendo strade, piazze e aree comuni a delle vere e proprie discariche abusive, in barba alla legge e al buonsenso. A Belpasso il sindaco Carlo Caputo ha diffuso le immagini di un uomo impegnato a scaricare spazzatura in una discarica della zona industriale, beccato da una telecamera con funzione di fototrappola. Lì c'era appunto una discarica a cielo aperto. Spesso utilizziamo queste micro discariche proprio come delle vere e proprie esche, nel senso che mettiamo la telecamera lì, la lasciamo alimentare la microdiscarica per qualche settimana, poi togliamo la telecamera, togliamo anche i rifiuti e facciamo i verbali. Caputo non è nuovo a queste iniziative. Nei 5 anni della sua precedente amministrazione conclusa nel 2018, il sindaco era riuscito a stanare quasi 500 zozzoni, che tradotto vuol dire più di 500 verbali con multe tra 60 e 1.500 euro in base alla gravità dell'accaduto. Caputo, tornato sindaco alle ultime amministrative, ha ripreso la lotta agli incivili e i risultati cominciano ad arrivare, come dimostrano appunto queste immagini. Ovviamente in un territorio come quello di Belpasso è complicato, abbiamo solo 8 vigili urbani, quindi si capisce la difficoltà, anche perché non stiamo controllando degli spazi chiusi, ma un ambiente aperto, molto vasto, e quindi non è facile per niente. Una proposta che farò, di cui parlerò nei prossimi giorni con degli amici parlamentari, è quella di ampliare l'ambito oggettivo e soggettivo della DASPO e quindi dare la possibilità ai sindaci di intervenire con la DASPO anche in questi casi in cui vengono gettati rifiuti in ogni dove. Nelle scorse settimane l'amministrazione ha anche piazzato fototrappole itineranti in molti punti deboli del territorio, nei quali gli incivili amano scaricare impunemente rifiuti di ogni genere. 21 famiglie catanesi hanno da oggi una nuova casa, è un alloggio popolare moderno, un sogno che si realizza per giovani famiglie ma anche per donne che hanno subito violenza. Eva Spampinato. Una decina d'anni avevo fatto già la domandina al comune, ma è stato sempre gli ultimi posti. Quest'anno invece è stato l'anno buono, sia per me che per i miei figli. Un colpo di fortuna e chiunque pensa non toccherà a me. Quello che in altre città verrebbe visto come un servizio sociale di una efficiente amministrazione, a Catania viene visto come un colpo di fortuna. L'assegnazione in tempi brevissimi di un alloggio popolare nuovo, ristrutturato con canoni moderni e con spazi verdi dedicati ai bambini, oggi cambia la vita a 21 famiglie. Significa tanto, soprattutto che sono case fatte nuove, che non sono piene di umidità, perché oggi tutte le case hanno umidità, niente, io vivo in un ambiente dove c'è umidità. Dove abitiamo ora c'è un canone proprio alle stelle, quindi si arriva ad un po' di serenità familiare con queste case. 600 euro di affitto e non si può arrivare più. Quindi questo cosa significa per lei?
economicamente stare bene e fare stare bene anche i miei figli. Il bando dell'IACP è stato pubblicato appena un anno fa. 100 famiglie hanno fatto richiesta, 21 sono state selezionate. Per la prima volta il progetto si rivolge a categorie specifiche: famiglie giovani, anziani e donne che hanno subito violenza. Se mi consente, è anche emozionante avere ricevuto oggi il ringraziamento di giovani donne con le lacrime agli occhi. Nelle nuove case di Corso Indipendenza andranno a convivere anche degli anziani rimasti soli. Saranno in 3 e divideranno un appartamento. Lei ha le lacrime agli occhi? Sì, perché non me l'aspettavo. Tra 2 settimane la consegna delle chiavi. Gli inquilini pagheranno tra i 120 e i 190 euro al mese. Una pausa, tra poco lo sport. Al TG Sicilia ci occupiamo di sport, momenti di tensione dopo la partita tra Siracusa e Acireale, finita 3-1 per gli aretusei. I primi tafferugli si sono registrati nelle vie limitrofe allo stadio De Simone, dove alcuni gruppi di tifosi accesi si sono scagliati contro le auto in sosta. Ci sarebbero stati anche lanci di pietre, fumogeni e bombe carta. Le forze dell'ordine in tenuta antisommossa hanno scortato il gruppo fino all'uscita nord di Siracusa, ma durante il percorso ci sono stati altri scontri con grandi ripercussioni sul traffico che ha paralizzato tutta la zona nord. Gli ultras della Cireale sono usciti dalla città intorno alle 19. Al momento non ci sarebbero feriti. Il sindaco di Catania, Enrico Trantino, e l'assessore allo sport, Sergio Parisi, hanno ricevuto in municipio la squadra dell'Energy System Catania Volley, squadra di pallavolo femminile che milita nel campionato di B1 presieduto dall'imprenditore australiano Ross Pelligra, che debutterà sabato prossimo 7 ottobre alle ore 16 nel Palabramo di Piazza Spedini. Era presente all'incontro l'AD del gruppo Pelligra e consigliere Catania Volley Giovanni Caniglia, che ha ringraziato il sindaco e tutta l'amministrazione per la disponibilità dimostrata oggi e in generale per l'attenzione dedicata al progetto. E con questa notizia ci fermiamo, grazie per averci seguito e buona serata.